napoletano che io adoravo tanto e adoro ancora, che negli anni 80 lanciò un pezzo cosiddetto, diciamo, trash, che ebbe veramente un grande successo diventando un tormentone. E qui abbiamo ospitato Nunzia Marra, Nunzia Greto, tanti protagonisti del passato. Lui per fortuna lavora ancora. Ho detto: Enzo, buon umore, viene, canta per me a banana. Enzo, buon umore, eccolo! Mamma mia, è d'arenaccia, però padre non lo saccio. Io sono figlio di un pasticcio, che pasticcio mamma mamma. Che pasticcio mamma mamma. Sono nato sfortunato, con suo fisico sciupato. Quando passo al mercato, tutto quanto si sente fa. Tutto quanto si sente fa. Tutto quanto si sente fa. Ammucca da sta banale, che fa bene e non fa male. Ammucca da sta banana te li ammucca. Ammucca da sta banana, che fa bene e non fa male. È una cosa naturale, da rinforza la perla. Se non basta una banana, sugo l'uovo paesà, 4 litri di marsala, che stia cura che ti ha fa. Che stia cura che ti ha fa. A mucca da sta banana, che fa bene e non fa male. A mucca da sta banana te li ammucca. A mucca da sta banana. Grande Enzo Buonumore! Nella storia della musica, della canzonetta popolare trash di Napoli. Mettiamo subito. No, fuori un momento, questa stai qua, stai calma qua perché il programma lo faccio io, non tu. Vieni qua, tranquillo, tranquillo. Allora, ti è piaciuta questa canzone, Nancy? Sì, la canzone mi piace, ma la banana è moscia. Ma che ne sa lei? Che ne sa? Un momento. Ma come ti permetti? Ma che ne sa? Ma tu che stai fare la mattina sera? Vai tastando le banane altrui, scusami. Compra le tue dal fruttaiolo e le scegli come vuoi tu. Scusa, mi offendi. Allora, porto un puparuno. No, tutto un po' dopo, basta, fermiamoci alla banana, fermiamoci, che abbiamo già dato con la banana, grazie, grazie, grazie. Già in Enzo. Cantiere, adesso sto in cantiere, praticamente su subito, Bruno. No, no, subito un altro mio disco, Fammi un bucatino. Ecco, ecco, oh, bellissimo, geniale, mi fatta tremare, ho avuto un momento di terrore, il bucatino, poi lo... Posso fare una richiesta? Sì, prego. Perché non invento una canzone sulla buatta? Magari me la dedico. E meno male che sta triste, la chiudiamo qui, tu dopo torni, perché poi c'è un percorso, diciamo, demenziale, trash comico, ma poi c'è anche una canzone importante uscita, diciamo, in questi giorni, dedicata a Napoli. La canterai insieme a Antonella Strato. Antonella Strato, che tra poco vedremo qui. Grazie, Enzo. Ci vediamo non dopo. Non ci pensate, la sembra ricera. Va bene, allora ci vediamo quando dopo. Quando è troppo tosta, dice che è troppo tosta. Quando è moscia, chiamo cotta, chiamo tu. Concertino, vai. A tra poco. Ma che mi offende l'ospite, lei. Si dice che non è di moda. Tirchio, sono avaro, 2 minuti e sono giù. È uno scoop, signori, vedremo il marchese Piscitelli, vedremo. Adesso momento direi importante, Enzo Buonumore, visto poco fa mentre cantava il demenzialissimo Calypso, era un Calypso, non lo so, a mucca da banana, adesso presenterà una canzone molto seria, insieme ad Antonella Strato, una canzone che si chiama Napoli, mi pare, comunque. Enzo e Antonella, venite, prego, prego, eccoli. Allora, dicevo... Ulimbala bene sta città! Si chiama Ulimbala bene sta città. Città. Ecco, quindi adesso scoprirete che anche Enzo Buonumore, grazie ad Antonella, ha un'anima, insomma, che non è sempre quella della banana, del puparuolo, del bucatino, ma anche lui ha deciso di dedicare una canzone a Napoli in un momento così drammatico e brutto. Grazie. Siamo curiosi di sentirti in questa versione seria. Serio, molto Enzo Buonumore e Antonella Strato, grazie. Vai! Thank you.
Enzo Buonumore, Antonella Strato e complimenti alla regia che ha improvvisato anche questi insert di Napoli come era qualche mese fa, perché mo non si può guardare Napoli, anzi a questo proposito non incendiate la Monnezza perché creiamo soltanto un danno alla nostra salute, vi prego, resistiamo. Lo so che è una maniera per protestare, per dire la propria, perché non ne possiamo più, però evitate, fatelo per i bambini almeno, questo vi suggerisco. Poi insomma noi oramai abbiamo già dato, no? Vero. Ecco, soprattutto buon umore. Grazie, insomma, grazie a te, io voglio la Napoli pulita, la Napoli che lavora, la Napoli che, di tutti, allora, quella che noi vogliamo bene. Tu vuoi la Napoli pulita? Tu sei casa a Margherita? Ma vabbè, a scupai. Ci vediamo stasera e te, andiamo i sacchetti e li spostiamo in un'altra parte, va bene? Esatto pure. Grazie, grazie. Grazie, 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 grazie a tutti. Grazie. Oh, allora.